Ci troviamo all'interno della chiesa di San Salvatore, cuore del monastero fondato da Re Desiderio nel 753 d.C. e luogo in cui è conservata la cosiddetta lastra con pavone. La lastra è in marmo, è lunga 120 cm e ha come protagonista questo uccello esotico. Il motivo del pavone affonda le sue radici nella storia dell'arte classica e è stato preso a prestito in età paleocristiana come simbolo della risurrezione dell'anima. L'uccello si trova al centro della composizione. È ruotato verso sinistra, ha una zampa sollevata nell'atto di incedere appunto verso sinistra e ha la coda e le ali in riposo. Intorno ad esso si trova un tralcio di vite che forma dei cerchi all'interno dei quali si trovano alternativamente grappoli d'uva e foglie. Nella parte superiore la lastra è chiusa da un semplice profilo a rilievo, mentre la parte inferiore è abbellita da una fascia decorata con anelli intorno ai quali si annodano più volte su se stessi due nastri. La lastra è conservata da tempo immemorabile all'interno del monastero e ad essa vengono tradizionalmente associati altri due frammenti che componevano molto probabilmente una seconda lastra che faceva da pandan a quella integra e che doveva presentare il medesimo motivo solo realizzato in modo speculare. Gli studiosi che si sono occupati di tutti e tre i frammenti sono concordi nel ritenere la lastra integra opera di straordinaria abilità tecnica, invece gli altri due frammenti, quindi la lastra lacunosa, un'esecuzione nettamente inferiore. Gli studi che si sono avvicendati sulla lastra si sono occupati principalmente di due temi che immediatamente sorgono nel momento in cui si osserva un manufatto di questo tipo, ovvero la cronologia, quindi chi l'ha realizzato e chi l'ha commissionato, e dall'altra parte che funzione doveva avere all'interno della chiesa. In merito al primo tema, ovvero alla cronologia, si è concorde nel ritenere che la lastra sia stata realizzata nell'VIII secolo d.C. e quindi voluta con buona probabilità dallo stesso Re Desiderio nel momento in cui ha deciso di costruire il monastero e quindi che abbia fatto parte degli arredi liturgici, quindi di tutti quegli apparati che servivano all'officiante e al clero per partecipare alle liturgie, alle funzioni religiose. In merito al secondo tema, ovvero quale funzione dovesse avere la lastra all'interno della chiesa di San Salvatore, si ritiene che facesse parte dell'ambone, ovvero di una struttura che si trovava nella zona presbiteriale e serviva al sacerdote, all'officiante, per leggere le lettere oppure i Vangeli. Durante l'Alto Medioevo questa struttura aveva una scalinata d'accesso e una scalinata di discesa e molto probabilmente le due lastre costituivano il parapetto di una di queste scalinate. In particolare si ritiene che quella integra e quindi quella fatta con maggior precisione, con una grande raffinatezza, dovesse essere rivolta verso la platea dei fedeli, mentre l'altra rivolta verso il clero. La lastra con pavone è unanimemente ritenuta uno dei manufatti più pregevoli dell'arte alto medievale, sia dal punto di vista tecnico che dal punto di vista stilistico, e se si concorda con la cronologia di VIII secolo è considerata l'apice della scultura longobarda e di quella che viene definita Rinascenza liutprandea. Chiunque volesse visitare il Museo di Santa Giulia, oltre ad apprezzare gli innumerevoli reperti archeologici che sono qui conservati e volesse approfondire la storia del monastero, non può prescindere dalla visita della chiesa e quindi di conseguenza non può che venire a apprezzare dal vivo questa opera di straordinario livello tecnico.